Filastrocca delle parole. Filastrocca delle parole. Si faccia avanti chi ne vuole. Di parole ho la testa piena con dentro la luna e la balena. C'è qualche parola un poco bisbetica per un ospira, aritmetica. Ma le più belle le ho nel cuore. Le sento battere. Mamma, amore. Ci sono parole per gli amici. Buongiorno, buon anno. Siate felici. Parole belle e parole buone. Per ogni sorta di persone, la più cattiva di tutta la terra, è una parola che odio. La guerra. Per cancellarla, senza pietà, gomma abbastanza si troverà.